Musica Musica Grazie a tutti Elisa Bravissimo, un applauso per Elisa Elisa, vuoi dire qualcosa alle tue amiche, vuoi ringraziare? Grazie ragazze, vi adoro Elisa, lo sanno le amiche come ha fatto a chiederti di sposarti nel tuo futuro marito? Sì Lo sanno tutte? Sì Sono l'unico a non sapere lo ricordo Eccola, oh finalmente, grazie Ce lo dici in due minuti, a volo? Al volo? Sì Al centro benessere Al volo, ristretto, al volo, al centro benessere, senza un occhiato, ha aperto la scatoletta Con le bolle, facevate le bolle Sì, sì, eravamo in piscina La scatoletta, sì Eh vabbè, adesso, vabbè, adesso Adesso, non è che la gavante le mutande Quel giorno era incredibilmente grosso, infatti era un mutante ed è come che non è successo Esatto, cacchio Non ti ho mai visto così all'interno Che novità, che novità Si è rimasta stupita Esatto Che è che urlula lì dietro? Dietro! Ah, ecco Poi chiedi da guardia La domanda sorge spontanea Il posto più strano dove avete fatto l'amore? Al centro benessere, no? No No Lo ricordo Boh, non mi viene in mente Non ti viene in mente? No No Eh no, prima del matrimonio no Ricordiamo che da tradizione la ragazza di vergine si sposa Vergine, vergine Verginissima, verginissima Santa pura casta Sì, vabbè, la faccia da Santa pura casta Certo Cosa che tieni? Facciamo il primo piano Cattissima proprio Attenzione, vediamo Fammi la faccia E tra che la becchiamo subito Dove sei Lisa? Guardate che faccia a casa Ecco, adesso Adesso che mi hai fatto la faccia a casa Solleva bene il tuo matto Ecco Tirami subito Ancora Ancora? Ecco, è buona Sì Perché Lisa In chiamo al suo patrimonio dirà Sì, lo voglio Sì Sì Ma nessuno saprà bene che cosa Esatto Ok Allora, salutiamo il marito Come si chiama? Filippo Ciao Ciao Filippo E la dedichiamo a lui? La cantone? Sì dai No La dedichiamo a noi La dedichiamo a noi A noi Dedicata all'amica di vergine Nord Su nove stesse Ma perché sei andata via? Mi sto persa nella notte Perché non ti ho detto che non eri via? Non lo so Sare vento sarei tu La voce che risponde E ne è perché Uo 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 Perché non fa più che puoi Corri Vanno ti fermare Che di strada c'è ancora tanta Sai Sì lo so Vedo una cantina che Mi potrà toglierse E ti ho voluto Uo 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 Lancio qualche peso al cantinero Che non parla mai Accanto a me c'è un grido Uno straniero Mi chiede a me Dove vai? Oh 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 Non so dove stesse E forse quel che cerco Neanche c'è Oh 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 Non so dove stesse Starò cercando lei O forse me Tra te certo frate ria Ma perché ti sei fermato? Ero stato e affamato Amica mia Sì lo so Le capanne hanno altri blu Dal basso allo strecrone Guarda in su Uo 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 Uomo bianco vieni qui Stai attento a non sionare Posso lerci di futuro Se lo vuoi Diti no Io sorrido dico ok E il sassolino serve ai fatti miei Uo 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 Briso pallido Ti sta ingannando Non la troverai Sono mesi che stai cavalcando Dimmi dove andrai Oh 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 Non so dove stesse E forse quel che cerco Neanche c'è Oh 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 Non so dove stesse Starò cercando lei O forse me La città in festa è tu Finalmente sei arrivato All'escolto oscuro Non mi guardi più Sì lo so Cavalero accanto a te Perché ti sta abbracciando Guarda a me Uo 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 Accarezzo un po' la colt Io ti prego non lo fare Poi mi giro Guardo il cielo Dove andrò Addio il mio mort Ma non tutti torno a me Sotto i colori delle lampade Uo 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 Ed il vento Mi sta sussurrando Non ti infermerai C'è qualcuno Che ti sta aspettando Tu sai dove andrai Uo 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 Non so dove stesse E forse quel che cerco Neanche c'è Uo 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 Non so dove stesse Starò cercando lei O forse me Uo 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 Non so dove stesse E forse quel che cerco Neanche c'è Uo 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 Non so dove stai, starò cercando lei o forse me Sì, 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 un grandissimo applauso, fatemelo un applauso Grandissime ragazze, grandissime, siete state bravissime, ce l'avete una cattuccina nella tipica vostra? Ce l'avete da fare a cappella? Ce l'avete? Ci siete? Chi ditta che è? Ah, si sta a dice? Ok, dittate voi, ci pensate voi Ritornelo però, uno, due, tre Vienenda, vieni, vieni sotto la tettoia, sei sempre stata tro, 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 tro tro, troppo fedele a me Mostrare te, mostrare te, mostrare te E la signora del terzo piano Mostrare tende alla città Mostrare guardare la famiglia Mostrare la famiglia, mostrare la famiglia, la mamma Ciao mio Dio, donna budinka Mostrare la famiglia al suo dottor Vieni mia bella, vieni, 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 vieni sotto la pettoglia Sei sempre stata troia, troia, troppo fedele a me Brava ragazza, un saluto, un saluto alla nostra Elisa che si sposa Ciao Ciao